Piovono voci di donne, come se fossero morte anche nel ricordo. Anche voi piovete meravigliosi incontri della mia vita, o goccioline, e quelle nuvole impennate cominciano a nitrire un intero universo di città auricolari. Senti se piove, mentre il rimpianto e lo sdegno piangono una musica antica. Ascolta cadere i legami che li tengono in alto e in basso.